C'è una conoscenza che non illumina, consuma, un sapere che non rende liberi, ma cambia per sempre chi lo possiede. Nelle saghe del Nord si racconta di un dio che ha scelto di pagare il prezzo più alto, non per amore, non per gloria, ma per capire il destino. Ha strappato via il proprio occhio per vedere ciò che nessuno può vedere. Si è impiccato all'albero del mondo per conquistare il potere delle rune. Ha guidato eserciti, creato il destino e atteso la fine del cosmo, perché sapeva una cosa che gli uomini hanno sempre temuto, che il sapere non salva, il sapere prepara. Il suo nome è Odino e questa non è una leggenda eroica, è il racconto di un dio che ha scelto di soffrire per comprendere l'universo. E il prezzo potrebbe essere molto più vicino a noi di quanto immagini. Da sempre l'uomo cerca di dare un volto all'ignoto, nelle leggende, nei miti, nelle ombre del tempo, ha raccontato se stesso. Questo è Echi del mito, mettiti comodo e lasciati guidare nel mistero. Capitolo 1. Le origini di Odino. All'inizio non esisteva il cielo, non esisteva la terra, non esisteva alcuna voce capace di raccontare ciò che sarebbe stato. Esisteva soltanto un vuoto immenso, sospeso tra silenzio e possibilità. Gli antichi lo chiamavano Ginnungagap, un abisso che non conosceva direzione né confine, dove il tempo non aveva ancora imparato a scorrere. Ai suoi estremi si agitavano due forze eterne e inconciliabili, il gelo profondo del Niflheim, che avvolgeva ogni cosa in un sonno immobile, e il fuoco primordiale di Muspelheim, una fiamma viva e incontrollabile che divorava l'oscurità. Quando queste due potenze si sfiorarono, accadde qualcosa che avrebbe cambiato per sempre il destino dell'esistenza. Dalle gocce che si formarono tra il ghiaccio e il calore prese vita il primo essere, Imhir, un gigante antico quanto il mondo stesso, la cui presenza incarnava il caos originario, una realtà ancora priva di ordine e misura. Dal suo corpo nacquero altre creature, simili a lui, figli di una materia viva e selvaggia che non conosceva limiti. Accanto a quel colosso apparve una figura silenziosa, quasi sacra nella sua semplicità, Odumia, la mucca cosmica. Il suo latte scorreva come un fiume che nutriva il gigante, mentre la sua lingua levigava lentamente le distese del ghiaccio. Giorno dopo giorno il gelo cedette e da quella superficie immobile emerse una forma nuova, prima un volto, poi un corpo. Era Buri, il primo degli dei. Da lui nacque Bor e da Bor venne al mondo Odino. La sua nascita non fu annunciata da tempeste o prodigi, avvenne in un universo ancora fragile, dove le leggi dell'esistenza si stavano appena formando e il dominio apparteneva ai giganti. Odino crebbe osservando quel mondo instabile, attraversato da forze antiche e imprevedibili. Tra le ombre delle montagne e il respiro delle tempeste, imparò presto che il potere non si conquista soltanto con la forza. Esisteva qualcosa di più profondo, una verità nascosta sotto la superficie del caos, la conoscenza. Quella consapevolezza lo rese diverso dagli altri dei, ancora legati alla brutalità delle origini. Nel suo sguardo si rifletteva già la volontà di comprendere l'universo, di penetrare i segreti che governavano il destino di ogni cosa. Senza saperlo, il figlio di Bor portava dentro di sé il seme di una trasformazione destinata a cambiare il cosmo, perché ogni mondo nasce da una frattura e ogni ordine, prima o poi, deve affrontare il ritorno del caos da cui è nato. E se queste storie ti affascinano, iscriviti al canale. Ogni settimana riportiamo alla luce un nuovo frammento di mito. E questo viaggio esiste grazie a chi lo ascolta, e ogni conoscenza ha un prezzo. Prima di proseguire, chiediti: fin dove saresti disposto a spingerti per conoscere la verità? Capitolo 2. La creazione del mondo. Per lungo tempo l'universo rimase una distesa indomabile, una terra selvaggia in cui le forze primordiali si muovevano senza ordine né confini. I giganti camminavano tra tempeste di ghiaccio e fuoco come padroni di una realtà ancora incompiuta, mentre il respiro stesso del cosmo sembrava oscillare tra nascita e dissoluzione.
Odino osservava, non con lo sguardo di un conquistatore, ma con la consapevolezza di chi percepisce l'urgenza di un cambiamento. Insieme ai suoi fratelli, Vili e Ve, comprese che quel mondo informe non avrebbe mai potuto generare equilibrio. Il caos, lasciato a se stesso, avrebbe continuato a divorare ogni possibilità di armonia. Fu allora che maturò una decisione destinata a segnare il destino di ogni essere vivente. Affrontarono Ymir. Lo scontro non fu una semplice battaglia, ma un cataclisma capace di scuotere la sostanza stessa dell'esistenza. Il gigante, antico come il tempo, incarnava la materia primordiale da cui tutto aveva avuto origine. Colpirlo significava sfidare le fondamenta del cosmo. Quando cadde, il silenzio che seguì fu assoluto. Il sangue di Ymir si riversò nello spazio come un oceano in piena, sommergendo terre che ancora non avevano un nome. Le sue ossa si sollevarono come spire di roccia, formando catene montuose che avrebbero sorretto il peso delle ere future. Dal suo cranio nacque la volta celeste, un'immensa cupola sotto cui la vita avrebbe trovato il proprio posto. Ogni parte del suo corpo divenne materia, forma e destino. Il mondo non fu creato con dolcezza, ma forgiato attraverso una frattura irreversibile. In quel gesto si riflette una verità profonda che attraversa il pensiero nordico. Ogni ordine nasce da una lacerazione, ogni equilibrio richiede una fine. Odino comprese che governare significava custodire quella fragile armonia. Non bastava conquistare, occorreva costruire, modellare, dare senso a ciò che prima era soltanto impulso e violenza. Così, insieme ai fratelli, diede forma ai confini dell'esistenza, stabilì i ritmi del giorno e della notte, guidò il corso dell'acqua, delimitò gli spazi in cui gli uomini, un giorno, avrebbero raccontato storie attorno al fuoco, ma nel cuore stesso di quella creazione rimase impressa una memoria antica. Il mondo portava dentro di sé l'eco del gigante caduto, un ricordo silenzioso della materia di cui era nato. Ogni tempesta, ogni terremoto, ogni inverno senza fine avrebbe continuato a sussurrare quella verità. Ciò che era stato distrutto non era scomparso, era diventato la struttura invisibile della realtà. Odino lo sapeva e proprio per questo comprese che il suo regno sarebbe stato sempre sospeso tra ordine e minaccia, tra stabilità e ritorno del caos, perché ciò che dà origine al mondo può in qualsiasi momento reclamare il proprio spazio e il Dio che lo aveva plasmato avrebbe dovuto vigilare per tutta l'eternità. Capitolo 3. Il prezzo della conoscenza. Esistono sentieri che nessun Dio percorre con leggerezza, strade tracciate oltre i confini della forza e del dominio, dove l'unico passo possibile è quello del sacrificio. Odino scelse di camminare proprio su uno di questi. Il suo viaggio lo condusse lontano dalle sale del potere e dal fragore delle battaglie, verso un luogo avvolto da una quiete antica, quasi sospesa tra il respiro del tempo e il silenzio dell'eternità. Là si trovava la fonte di Mimir, un pozzo custodito dalla memoria stessa del cosmo. Le sue acque non riflettevano il cielo né le stelle, ma ciò che esiste oltre lo sguardo ordinario, la trama invisibile che lega ogni evento al suo destino. Avvicinarsi a quella sorgente significava accettare una verità profonda. Ogni conoscenza, per essere autentica, richiede un prezzo che segna l'anima prima ancora del corpo. Odino, il sovrano che aveva contribuito a modellare il mondo, comprese che la supremazia sugli altri dei non bastava. Governare senza comprendere avrebbe reso fragile ogni conquista, come un trono costruito sulla sabbia del tempo. Mimir lo attendeva in silenzio, non con ostilità, ma con la calma di chi conosce già l'esito di ogni scelta. La richiesta fu semplice nella forma, terribile nella sostanza: offrire una parte di sé per accedere alla visione che attraversa passato, presente e futuro. Odino non esitò. Nel gesto con cui rinunciò al proprio occhio si compì una trasformazione che nessuna vittoria in battaglia avrebbe potuto eguagliare. Il dolore non fu soltanto fisico, fu l'esperienza di un distacco irreversibile, come se una parte della sua identità
venisse consegnata al flusso eterno della conoscenza. Quando l'occhio toccò le acque della fonte, l'universo si aprì davanti a lui con una chiarezza spietata, vide la nascita delle stelle e il loro inevitabile spegnersi, il sorgere delle civiltà e la loro caduta, i destini degli dei intrecciarsi con quelli degli uomini, in un disegno vasto e incomprensibile. Quella visione lo cambiò per sempre. Lo sguardo che rimaneva non cercava più la superficie delle cose, ma la loro essenza nascosta. Ogni suono, ogni movimento, ogni respiro del mondo divenne per lui un segnale da interpretare, un frammento di un linguaggio cosmico che pochi avrebbero potuto comprendere. Il volto segnato dal sacrificio divenne il simbolo di una saggezza conquistata attraverso la perdita. Non vi era trionfo in quel cambiamento, né orgoglio, solo la consapevolezza di aver attraversato una soglia oltre la quale la vita non poteva più essere vissuta con innocenza. Odino tornò tra gli dei portando con sé il peso di ciò che aveva appreso. Le sue parole, da quel momento, acquisirono la gravità di chi ha visto il destino prendere forma. Ogni decisione, ogni alleanza, ogni battaglia veniva guidata da una visione che abbracciava il tempo nella sua interezza. Eppure, in quella conoscenza dimorava anche un'ombra. Comprendere il cosmo significava accettare che ogni equilibrio è destinato a spezzarsi, che ogni ordine contiene già il seme della propria fine. Questa consapevolezza non lo rese più distante dal mondo, ma lo legò adesso con una responsabilità ancora più profonda. La sete di sapere che lo aveva spinto alla fonte di Mimir non si placò, al contrario, crebbe come una fiamma alimentata dal vento del destino. Ogni rivelazione apriva la strada a un'altra, ogni verità conduceva verso un mistero ancora più grande. Fu così che Odino iniziò a comprendere che il sacrificio compiuto non era l'ultimo. Il cammino della conoscenza, una volta intrapreso, conduce sempre verso prove più dure, verso scelte che mettono in gioco l'essenza stessa dell'esistenza. Nel cuore del padre degli dei maturava già la consapevolezza di un futuro segnato da un evento inevitabile, una tempesta destinata a travolgere cielo e terra, e la ricerca che lo aveva portato a perdere un occhio lo avrebbe condotto, un giorno, a offrire molto di più, perché chi decide di conoscere il destino non può più sottrarsi al suo richiamo. E se questa parte ti ha colpito, lascia un like, è il modo migliore per far scoprire questa storia ad altri amanti del mistero. Capitolo 4. L'albero del mondo. Esistono conoscenze che si rivelano solo a chi è disposto a varcare la soglia della sofferenza. Odino lo aveva compreso osservando il fluire del destino, ma una parte di lui intuiva che la saggezza conquistata fino a quel momento rappresentava soltanto un frammento di una verità più vasta. Al centro dei mondi si ergeva Yggdrasil, un albero immenso, le cui radici affondavano nelle profondità dell'esistenza, mentre i rami si stendevano oltre il cielo visibile. Attorno al suo tronco scorreva il tempo stesso, come un respiro antico che collegava ogni forma di vita, ogni storia, ogni possibilità. Nessun dio si avvicinava a quel luogo con leggerezza. Yggdrasil non era soltanto una presenza sacra, era la struttura invisibile che sosteneva l'equilibrio dell'universo. Le sue cortecce custodivano memorie che precedevano la nascita degli dei e che avrebbero continuato a esistere anche dopo la loro scomparsa. Odino si presentò ai piedi dell'albero con la consapevolezza di chi ha già compiuto scelte irreversibili. La sete di comprensione lo spingeva oltre ogni limite, verso una prova che avrebbe trasformato la sua essenza. Si legò al tronco. Il vento attraversava le fronde come un coro di voci dimenticate, mentre l'ombra dell'albero avvolgeva il suo corpo in una quiete
carica di presagi. I giorni iniziarono a scorrere, segnati soltanto dal ritmo del dolore e della lotta interiore tra la volontà di resistere e il richiamo del sonno eterno. La fame scavava nelle membra, la sete consumava il respiro e il tempo sembrava dilatarsi fino a perdere significato. In quel limbo sospeso tra vita e morte, Odino percepì la presenza di forze antiche, sussurri che emergevano dalle radici e si disperdevano tra le foglie. Era il linguaggio delle rune, segni incisi nella trama dell'universo, simboli capaci di piegare la realtà e a rivelare il potere nascosto nelle cose. Ogni visione che lo attraversava era una ferita e al tempo stesso una rivelazione. Ogni istante trascorso sull'albero lo avvicinava a una comprensione che nessuna mente divina aveva mai raggiunto. Il dolore divenne una soglia, la sofferenza un passaggio. Quando finalmente il suo corpo cedette e la corda si allentò, la caduta non segnò una sconfitta, ma una rinascita. Odino toccò il suolo portando con sé una conoscenza che non apparteneva più soltanto agli dei, ma al tessuto stesso del cosmo. Le rune erano diventate parte del suo essere. Attraverso di esse poteva influenzare il destino, evocare forze invisibili, leggere i segni del tempo con una lucidità che trascendeva la semplice percezione. Tuttavia, in quella conquista si celava un prezzo più profondo. Il percorso iniziatico aveva dissolto l'ultima traccia di innocenza rimasta nella sua anima. Ogni scelta futura sarebbe stata guidata da una consapevolezza totale, privo della leggerezza che accompagna chi ignora il peso delle conseguenze. Odino si allontanò da Yggdrasil con il passo di chi ha attraversato un confine irreversibile. Il mondo che lo circondava appariva lo stesso, eppure diverso, come se ogni elemento avesse acquisito una nuova intensità, una nuova voce. L'albero continuava a ergersi al centro dei mondi, silenzioso, testimone di una trasformazione che avrebbe segnato il destino di dei e uomini, e nel cuore del sovrano maturava la certezza che la conoscenza conquistata avrebbe avuto un ruolo decisivo nelle tempeste ancora lontane. Perché chi scopre i segreti dell'universo diventa custode della sua fragilità, e ogni custode, prima o poi, è chiamato a difendere ciò che ha compreso. Capitolo 5. Odino e la guerra. Nel nord antico la guerra non era soltanto un conflitto tra uomini, era un linguaggio attraverso cui il destino parlava. I campi di battaglia si trasformavano in luoghi sacri, spazi sospesi tra il mondo dei vivi e quello degli dei, dove il clangore delle armi si mescolava al respiro invisibile di forze più antiche della memoria. Odino camminava tra queste tempeste di ferro e sangue con uno sguardo che andava oltre la vittoria o la sconfitta. Per lui ogni battaglia rappresentava una tessera di un disegno più grande, una preparazione silenziosa a un evento che avrebbe scosso le fondamenta stesse dell'esistenza. Non guidava gli eserciti come un generale assetato di conquista, osservava, sceglieva, aspettava. Sulle ali del vento correvano le valchirie, figure luminose e terribili, incaricate di compiere un compito che trascendeva il semplice giudizio. Tra il fumo delle armi e il grido dei morenti individuavano coloro che avrebbero varcato le porte del Valhalla, il grande salone in cui la morte si trasformava in attesa. Lì i guerrieri si rialzavano ogni giorno, pronti a combattere ancora, non per vendetta né per gloria personale, ma per affinare una forza destinata a essere chiamata in causa quando il tempo stesso avrebbe vacillato. Era un addestramento eterno, una disciplina che trasformava la fine in preparazione. Odino osservava quel ciclo con la calma di chi conosce il peso delle responsabilità. Il suo ruolo non consisteva nel dominare la guerra, ma nel comprendere il senso più profondo. Ogni scontro rivelava una verità. La stabilità del mondo si regge su equilibri fragili e, prima o poi, ogni ordine viene messo alla prova. Nel suo sguardo si rifletteva l'ombra di una minaccia lontana, un presagio che si muoveva tra i confini della realtà
come una tempesta in arrivo. Non era una paura che si potesse raccontare facilmente, ma un'intuizione che cresceva con il passare delle ere. Il futuro portava con sé una frattura inevitabile, un momento in cui le forze accumulate nel Valhalla sarebbero state chiamate a combattere una battaglia decisiva. Se hai già ascoltato la storia del lupo destinato a spezzare le catene del cosmo, sai di cosa stiamo parlando. Se ancora non lo conosci, ti consiglio di recuperare quell'episodio. Il destino di Odino è intrecciato a quella leggenda più di quanto si possa immaginare. Eppure, ciò che rende Odino una figura unica non è la sua capacità di preparare la guerra, è la consapevolezza con cui affronta il suo esito. Il padre degli dei combatte sapendo che ogni strategia, ogni alleanza, ogni sacrificio condurrà verso un finale che nessuna vittoria potrà cancellare. Questa lucidità lo rende diverso da qualunque eroe o sovrano. In lui si riflette la tragedia di chi vede il destino con chiarezza e sceglie comunque di proseguire. Tra i fuochi delle battaglie e le ombre del Valhalla, Odino continua a tessere una rete di eventi destinata a sostenere l'ultimo scontro. Ogni guerriero caduto, ogni arma forgiata, ogni giuramento pronunciato diventa parte di una preparazione che attraversa il tempo. Il mondo degli uomini vede soltanto la superficie di queste guerre. Odino ne percepisce il significato nascosto. Sa che il fragore delle spade è l'eco di qualcosa di più grande, un preludio a un momento in cui l'universo stesso sarà chiamato a dimostrare la propria resistenza. E mentre il vento del nord continua a portare con sé il suono lontano delle battaglie, il dio osserva paziente, perché la guerra per lui non è un fine, è l'attesa di una verità inevitabile. E se vuoi scoprire dietro le quinte, le curiosità e anticipazioni dei prossimi episodi, seguimi anche su Instagram e gli altri social. Lì condivido i miti che non entrano nei video. Capitolo 6. Il padre degli dei. Nelle sale luminose di Asgard, dove il tempo scorre con una lentezza che sfugge alla percezione degli uomini, Odino osservava il destino prendere forma nel volto dei suoi figli. Non era uno sguardo colmo di orgoglio o di semplice affetto, in esso viveva una consapevolezza più profonda, una visione che trasformava ogni legame in una promessa e ogni promessa in un presagio. Thor cresceva come il fragore della tempesta, il suo passo era simile al rombo del tuono, la sua forza incarnava l'energia primordiale che attraversa il cielo e la terra. In lui si rifletteva l'impeto della natura, una potenza capace di proteggere e distruggere con la stessa intensità. Quando brandiva il martello, il mondo sembrava rispondere al suo richiamo, come se la materia stessa riconoscesse la sua autorità. Baldur, al contrario, portava con sé una luce diversa, la sua presenza irradiava armonia, una bellezza che evocava l'equilibrio fragile tra speranza e malinconia. Attorno a lui le ombre sembravano arretrare e perfino le creature più oscure avvertivano il richiamo di una pace che appariva quasi impossibile. Guardarlo significava intuire che la purezza nel cuore dell'universo è una scintilla destinata a essere messa alla prova. Tyr incarnava il coraggio silenzioso di chi accetta il peso del sacrificio. Il suo sguardo rivelava una determinazione che non aveva bisogno di parole, una forza interiore capace di affrontare il pericolo con lucidità e fermezza. In lui si rifletteva l'idea che il valore più autentico non nasce dalla vittoria, ma dalla capacità di sostenere il dolore per un bene più grande. Odino li osservava crescere come si osserva il fluire delle stagioni, consapevole che ogni trasformazione porta con sé una fine inevitabile. Nei loro gesti riconosceva il movimento delle forze che governano l'esistenza, un intreccio di energie che avrebbe un giorno raggiunto il proprio apice. Essere padre per lui significava molto più che guidare o proteggere. Significava accettare il ruolo di custode di un destino già scritto nelle trame invisibili del cosmo. Ogni parola pronunciata, ogni insegnamento trasmesso diventava un tassello di un disegno che si stendeva oltre la vita stessa degli dei.
Talvolta, nelle notti silenziose di Asgard, Odino restava solo a contemplare l'orizzonte. Il cielo sembrava custodire segreti che soltanto lui poteva percepire. In quelle ore il peso della conoscenza si manifestava con tutta la sua intensità, raccontandogli che il futuro avrebbe richiesto sacrifici impossibili da evitare. La paternità assumeva così una dimensione tragica e sublime. Amare significava prepararsi alla perdita, costruire significava accettare la fragilità di ogni costruzione. Questa verità, lontana dalla percezione degli uomini, era impressa nel cuore del padre degli dei come una cicatrice invisibile. Eppure non vi era disperazione nel suo sguardo, solo la determinazione di chi ha scelto di affrontare il destino senza arretrare, di sostenere il peso delle proprie responsabilità fino all'ultimo respiro del cosmo. In quella tensione tra affetto e consapevolezza si rivelava l'essenza più profonda di Odino, un sovrano che comprendeva il valore della vita proprio perché ne conosceva il limite, un padre che insegnava ai suoi figli a brillare, pur sapendo che la luce più intensa è spesso quella destinata a spegnersi per prima. Così, mentre Asgard continuava a risplendere sopra i mondi, il legame tra Odino e i suoi figli si trasformava in un simbolo eterno, la prova che anche tra gli dei il destino si intreccia con l'amore e che ogni creazione porta con sé l'ombra della fine. Capitolo 7. Il lato oscuro di Odino. Tra le mura di Asgard, dove il vento sembrava sussurrare storie dimenticate, esisteva una verità che pochi osavano pronunciare ad alta voce. Odino non era soltanto il sovrano che guidava gli dei verso la grande tempesta del destino. Era anche colui che, nell'ombra, ne accelerava l'arrivo. Il suo potere non si manifestava soltanto attraverso la saggezza o la forza. Si esprimeva nella capacità di vedere oltre il momento presente, di intrecciare eventi e decisioni come fili di un arazzo invisibile. Ogni scelta, anche la più crudele, veniva compiuta con una lucidità che sfuggiva alla comprensione degli altri. Gli dei, pur rispettandolo, avvertivano in lui una distanza inquietante. Nel suo sguardo viveva una calma che non apparteneva a chi cerca la giustizia, ma a chi ha già accettato il prezzo delle conseguenze. Odino conosceva il peso dei legami, ma sapeva anche che il destino non concede privilegi, nemmeno a chi regna. Quando Balder cadde, la luce stessa di Asgard sembrò spegnersi per un istante. Il dolore attraversò i mondi come una frattura improvvisa, lasciando dietro di sé un silenzio carico di sgomento. La sua morte non fu soltanto una perdita, fu un segnale, un presagio che annunciava l'avvicinarsi di eventi destinati a travolgere ogni certezza. Odino osservò quel momento con un'espressione che nessuno riuscì a interpretare completamente. C'era sofferenza, ma anche una forma di rassegnazione che sembrava trascendere il semplice lutto. Chi lo conosceva intuì che, in qualche modo, quella tragedia rientrava in un disegno più vasto, un percorso necessario per mantenere l'equilibrio tra le forze che governano il cosmo. Il suo modo di agire generava timore, non perché fosse imprevedibile, ma perché appariva disposto a sacrificare ciò che aveva di più caro pur di preservare una stabilità fragile e temporanea. In lui convivevano il padre e il sovrano, l'affetto e la strategia, la compassione e la freddezza di chi ha già visto la fine. Nel mondo degli dei, come tra gli uomini, il potere si nutre di decisioni difficili. Odino lo incarnava con una lucidità che sfiorava l'inquietudine. Ogni alleanza, ogni inganno, ogni gesto apparentemente incomprensibile diventava parte di una visione più ampia, un tentativo di ritardare l'inevitabile. Questo aspetto lo avvicina ad altre figure divine che hanno plasmato l'ordine attraverso la severità. Così come il fulmine del sovrano dell'Olimpo colpiva chi infrangeva l'equilibrio, anche Odino agiva guidato da una logica superiore, in cui
cui il bene e il male si dissolvono di fronte alla necessità di preservare il mondo. La sua oscurità non era frutto di crudeltà gratuita, nasceva dalla consapevolezza che ogni creazione porta con sé il seme della distruzione. Governare significava affrontare questa verità senza esitazione, accettare il ruolo di custode di un equilibrio sempre in bilico. Eppure nel cuore del Padre degli Dei quella tensione lasciava cicatrici invisibili. Ogni sacrificio, ogni perdita, ogni scelta irreversibile alimentava una solitudine che nessun potere avrebbe potuto colmare. La conoscenza conquistata con tanta determinazione si rivelava anche una condanna. Comprendere il destino significava viverlo con una lucidità che pochi esseri avrebbero potuto sopportare. Così Odino continuò a tessere la trama degli eventi, guidato da una visione che superava il giudizio degli altri. Nel suo percorso si rifletteva la complessità di una divinità che non poteva permettersi l'innocenza, perché il compito che aveva scelto richiedeva una fermezza capace di sfidare perfino l'amore. In quella dualità tra luce e ombra si manifesta il volto più autentico del sovrano nordico, un dio che agisce nell'oscurità per proteggere la fragile armonia dei mondi, sapendo che ogni gesto compiuto per salvare l'esistenza lo avvicina inevitabilmente alla propria fine. Capitolo 8. Il simbolismo di Odino. Nelle notti più silenziose del nord, quando il vento scivola tra le montagne come un respiro antico, esiste una presenza che sembra osservare il mondo con uno sguardo che attraversa il tempo. Non è una figura che si impone con la forza o con la luce, ma una conoscenza che si manifesta nei segni più sottili, nei simboli che gli uomini hanno imparato a riconoscere, nei racconti tramandati attorno al fuoco. Odino vive in queste immagini, non come un sovrano distante, ma come un archetipo che si riflette nei gesti quotidiani, nelle paure, nelle intuizioni improvvise che emergono quando la realtà appare più fragile del solito. Il suo sguardo, segnato dal sacrificio, diventa il simbolo di una visione che non si limita a ciò che è visibile e la capacità di percepire ciò che si nasconde sotto la superficie delle cose, di comprendere le connessioni invisibili che legano ogni evento a un disegno più vasto. Nel fruscio delle foglie di un albero antico si percepisce l'eco di una struttura che unisce i mondi. Le radici affondano nella profondità dell'esistenza, mentre i rami si tendono verso il cielo con una promessa di continuità. Questa immagine racchiude l'idea che ogni realtà è interconnessa, che il destino degli uomini e quello degli dei si intrecciano in una rete che trascende la percezione immediata. Accanto a questa presenza si muovono creature che incarnano la memoria e l'attesa. I corvi, con il loro volo silenzioso, portano notizie da luoghi lontani, simboli di una conoscenza che si nutre dell'osservazione costante. Il loro sguardo vigile suggerisce che nulla sfugge alla coscienza che attraversa il tempo, che ogni gesto umano diventa parte di una narrazione più grande. Tra le ombre della foresta si percepisce anche un'altra forza, più primordiale e inquieta. Il lupo rappresenta l'istinto, la tensione verso un futuro che non può essere evitato. Non è soltanto una creatura da temere, ma un richiamo alla verità che ogni ordine contiene in sé la possibilità del cambiamento. In questa figura si riflette la consapevolezza che il destino non è un percorso lineare, ma un equilibrio dinamico tra creazione e distruzione. Odino incarna tutte queste immagini come un punto di convergenza tra conoscenza e sacrificio. Il suo cammino suggerisce che comprendere il mondo richiede un confronto costante con le proprie ombre, con i limiti che definiscono l'esistenza. La saggezza che rappresenta non è una luce rassicurante, ma una fiamma che illumina e allo stesso tempo rivela la complessità della realtà. Per questo motivo, la sua figura continua a risuonare nelle culture, nelle storie, nelle riflessioni di chi cerca un significato oltre l'apparenza. Non appartiene soltanto al passato, ma si manifesta ogni volta che l'uomo si interroga sul
sul proprio posto nell'universo. Ogni volta che una scelta richiede il coraggio di accettare le conseguenze. Nel simbolismo che lo circonda si riflette una verità profonda. La conoscenza autentica trasforma chi la possiede, conducendolo verso una consapevolezza che cambia il modo di percepire il mondo. È un percorso che richiede forza interiore, capacità di affrontare l'incertezza e la volontà di guardare oltre ciò che appare immediatamente comprensibile. Così Odino rimane una presenza viva nel tessuto dell'immaginazione umana, un archetipo che attraversa epoche e culture, un invito silenzioso a esplorare i misteri dell'esistenza, a riconoscere che ogni simbolo custodisce una storia e che ogni storia in fondo parla di noi. Capitolo 9. Oltre il crepuscolo degli dei. Il vento del nord continua a soffiare anche quando le storie sembrano giunte alla loro fine. Porta con sé echi lontani, frammenti di saghe che si intrecciano con il silenzio delle montagne e con il crepitare dei fuochi attorno ai quali, per secoli, gli uomini hanno cercato di comprendere il senso del proprio cammino. Abbiamo attraversato un mondo fatto di tempeste e visioni, seguendo le orme di una figura che ha scelto di guardare oltre i confini dell'esistenza. In ogni passo di questo viaggio si è rivelata la complessità di una divinità capace di incarnare il peso della conoscenza e la responsabilità di guidare un ordine fragile, sempre sospeso tra stabilità e trasformazione. La storia che si dispiega davanti a noi non appartiene soltanto al passato, è un riflesso delle domande che ogni essere umano si pone quando si trova di fronte al mistero della vita, quando percepisce la presenza di forze che sfuggono alla comprensione immediata. Attraverso il racconto di Odino, il mito diventa uno specchio in cui riconosciamo le tensioni che attraversano la nostra stessa esistenza, il desiderio di comprendere, la paura del cambiamento, la ricerca di un significato che vada oltre l'apparenza. Eppure, ogni narrazione che giunge a una conclusione apre inevitabilmente una nuova soglia. Nel cuore di questa leggenda esiste un'energia diversa e più imprevedibile, una presenza che sfida le regole e trasforma l'ordine in un gioco di possibilità. Se Odino rappresenta la visione che guida, c'è qualcuno che incarna la scintilla che destabilizza, l'intelligenza che ride di fronte alla rigidità del destino. Questa figura si muove tra ombra e luce, con la leggerezza di chi conosce il potere del cambiamento. Le sue azioni creano crepe nelle certezze, costringendo dei e uomini a confrontarsi con una realtà in continua evoluzione. In lui si riflette la forza creativa del caos, la capacità di generare nuove forme attraverso imprevedibilità. E Loki, un nome che riecheggia tra i mondi come un sussurro e una promessa, una presenza capace di mettere in discussione ciò che appare immutabile. Il suo mito non racconta soltanto inganni e trasformazioni, ma esplora il significato profondo della libertà, quella tensione che spinge l'universo a reinventarsi. Il viaggio che abbiamo intrapreso continua dunque verso territori ancora inesplorati. Ogni storia è un invito a guardare oltre la superficie, a lasciarsi guidare dalla curiosità che alimenta la ricerca di nuove prospettive. Il mito diventa così un ponte tra passato e presente, un linguaggio che unisce generazioni diverse attraverso la potenza delle immagini e delle emozioni. E così termina il nostro viaggio di oggi, ma il mondo dei miti è immenso e abbiamo esplorato solo una piccola parte delle sue ombre. Se questo racconto ti ha affascinato, iscriviti al canale per continuare il viaggio insieme. Un nuovo capitolo di Echi del Mito esce ogni lunedì alle 19 e a volte apriamo anche un viaggio inatteso il giovedì. Lascia un like, è il modo migliore per far scoprire il mito ad altri viaggiatori. Seguimi anche su Instagram per dietro le quinte, anticipazioni e miti oscuri che non entrano nei video. Se volete sostenere questo progetto potete usare il tasto super grazie o hype. Ogni gesto tiene viva la fiamma del racconto. E dimmi nei commenti quale mito dovremmo esplorare nei prossimi episodi. Il viaggio continua e ovunque tu stia ascoltando queste storie ci ritroveremo presto nel prossimo capitolo di Echi del Mito. A presto, viaggiatori!